La poesia per l'autunno Le tue scarpe nuove, profumate di negozi, accarezzano le foglie cadute. La lunga passeggiata di Villa Borghese sembrava il viaggio di un'anima triste, ma sai bene che era solo il tragitto di un solitario. Il tuo divieto da mare nascondeva le aspettative dell'autunno. Riposavi come riposano gli animali. Riflettevi come facevano un tempo i filosofi. Il saluto che ti è negato è solo l'ultimo agguato dei turisti. Gli alberghi sono spiagge meno affollate. È l'inizio del freddo, lo sfoggiare di cappotti nuovi. Le tue labbra consumate provavano a pronunciare i ricordi del mare. L'ultima estate ti regalava un bacio e tu la guardavi in silenzio. Dove sono finite le tue paure? Conservate in un cassetto tra le foto del passato o forse sprecate in un foglio dove scriverai la tua poesia per l'autunno.